Non siete voi che mi facciate? Sono io che mi condanno a rimanere. Non sono d'accordo con l'essere nato. Sto cercando di rivedermi bambino. La vita finisce dove comincia la vera. Si può essere confusi senza un'idea? È quella l'infanzia. Non c'è bene. Grazie. La gente dice vuore e vorrebbe dire puro. Grazie.